Ciao ragazzi, in questo tutorial impariamo a risolvere i sistemi di equazioni lineari utilizzando il metodo del confronto, metodo che, secondo me, è concettualmente più semplice del metodo di sostituzione e permette di arrivare alla soluzione più rapidamente. Purtroppo questo metodo si può applicare solamente, salvo casi eccezionali, a sistemi di equazioni lineari in due incognite, mentre l'applicabilità del metodo di sostituzione, visto nel video precedente, è molto più vasta e non è limitata né dal numero delle equazioni, infatti si possono risolvere anche sistemi di più equazioni, né dal fatto che le equazioni debbano essere lineari, poiché con il metodo di sostituzione si possono risolvere anche sistemi in cui sono presenti equazioni di secondo grado e oltre. Cominciamo subito con un primo esempio. Il sistema lineare che dobbiamo risolvere si presenta già in forma canonica, infatti entrambe le equazioni si presentano nella forma ax più by uguale a c. Per risolvere il sistema col metodo del confronto, dobbiamo ricavare la stessa incognita da entrambe le equazioni del sistema. Ricaviamo ad esempio la x, poiché entrambi i termini hanno coefficiente positivo. Isoliamo dunque i termini in x a sinistra dell'uguale e portiamo tutti gli altri termini a destra, cambiando i segni in modo opportuno. Per ricavare la x della prima equazione è dunque sufficiente dividere entrambi i membri dell'equazione per 5, mentre per ottenere la x della seconda equazione è sufficiente dividere entrambi i membri per 2. Otteniamo per x queste due espressioni matematiche, entrambe dipendenti dalla sola y. Apponiamo un segnalibro su quella che ci sembra più semplice. Torneremo in questo punto per effettuare una sostituzione alla fine dell'esercizio. Il ragionamento che sta alla base di questo metodo risolutivo è il seguente. Se questa quantità è uguale a x e anche quest'altra quantità è uguale ad x, allora le due quantità devono necessariamente essere uguali fra loro, poiché sono entrambe uguali ad x. Uguagliamo dunque le due quantità ed otteniamo, come si può notare, un'equazione contenente la sola variabile y. Risolviamo dunque questa equazione facendo minimo comune multiplo fra i denominatori. Eliminiamo ora i denominatori stessi e riscriviamo quello che è rimasto, portando a sinistra tutte le y e a destra tutti i termini noti e cambiando i segni in modo opportuno. Svolgendo gli ultimi calcoli otteniamo meno 11y uguale a 77. Ora la y è negativa, dunque cambiamo entrambi i segni e per ottenere la y dividiamo entrambi i membri dell'equazione per 11, ottenendo y uguale a meno 7. Torniamo ora al nostro segnalibro e sostituiamo il valore y uguale a meno 7, ottenendo x uguale a meno 7 più 15 fratto 2, cioè, come mostrato qui in basso, x uguale a 8 mezzi, cioè uguale a 4. La soluzione del nostro sistema è dunque data dalla coppia di valori x uguale a 4, y uguale a meno 7. Avremmo potuto arrivare allo stesso risultato ricavando la y da entrambe le equazioni e uguagliando, come già fatto, le espressioni matematiche trovate per la y. Avremmo così dovuto risolvere un'equazione nella sola x. Riepilogando velocemente tutta la procedura, possiamo dire che, dato un sistema di equazioni lineari, dobbiamo ricavare la stessa incognita da entrambe le equazioni, uguagliare le due espressioni trovate e risolvere l'equazione in una sola incognita che viene a crearsi. Risolvendo questa equazione, determiniamo il valore di un'incognita, che poi va sostituita in una delle espressioni matematiche trovate in precedenza. Passiamo ora ad un secondo esercizio. Il sistema assegnato si presenta già in forma canonica, però per semplificare i calcoli è preferibile che le equazioni in esso presenti siano a coefficienti interi. Facciamo dunque minimo comune multiplo fra i denominatori in entrambe le equazioni ed eliminiamo poi tutti i denominatori. Possiamo ora ricavare la stessa incognita da entrambe le equazioni. Questa volta, per comodità, scegliamo la y, poiché ha il coefficiente piccolo in entrambe le equazioni, e la isoliamo a sinistra dell'uguale. Nella prima equazione, siccome la y è negativa, cambiamo tutti i segni e dividiamo entrambi i membri per 2.
ottenendo per y l'espressione 3x meno 12 fratto 2, mentre nella seconda equazione è sufficiente dividere entrambi i membri per 2, ottenendo per y l'espressione meno 15x più 132 fratto 2. Apponiamo il nostro segnalibro su quella che ci sembra più semplice, cioè la prima. Uguagliamo ora le due espressioni matematiche trovate e siccome hanno già lo stesso denominatore, non è nemmeno necessario fare il minimo comune multiplo. Eliminiamo entrambi i denominatori e portiamo le x a sinistra e i numeri a destra cambiando i segni in modo opportuno. Svolgiamo ora gli ultimi calcoli e arriviamo alla soluzione x uguale a 8. Torniamo ora al nostro segnalibro e sostituiamo alla x il valore 8, ottenendo per la y il valore 3 per 8 meno 12 fratto 2. Dopo aver svolto gli ultimi calcoli, che vi ho riportato qui in basso, otteniamo per la y il valore 6. La soluzione del nostro sistema è dunque data dalla coppia di valori x uguale a 8 e y uguale a 6. Lascio a voi il compito di verificare il risultato ottenuto sostituendo questi valori nel sistema iniziale. Facciamo ora un breve riepilogo di tutta la procedura. Per risolvere un sistema lineare utilizzando il metodo del confronto, innanzitutto dobbiamo ricavare il valore della stessa incognita in funzione dell'altra incognita in entrambe le equazioni del sistema. Successivamente dobbiamo eguagliare le due espressioni matematiche trovate, ottenendo così un'equazione contenente una sola variabile. Risolviamo dunque tale equazione e determiniamo il valore di questa variabile. A questo punto dobbiamo sostituire il valore trovato in una delle due equazioni del sistema, preferibilmente nella più semplice. Risolvendo infine tale equazione, riusciamo a determinare il valore dell'altra variabile. È ovvio che la procedura descritta resta valida se si invertissero la x con la y in tutti i passaggi effettuati. Con questo abbiamo concluso. Prima di lasciarci, ti invito però a provare a risolvere questi 6 sistemi, gli stessi che ti avevo assegnato alla fine del video precedente, utilizzando però il metodo del confronto, in modo così da poter paragonare i due metodi e di capire quando è più efficace il primo oppure il secondo. Nel prossimo tutorial tratteremo un nuovo metodo, il metodo di riduzione. Vi aspetto! Ciao!